Buongiorno da Vancouver, miei cari amici. Allora, il giorno dopo della Juventus e Torino hanno vinto 4-2. Bella partita nei miei occhi. Non so, dopo la partita tanta gente ancora si lamentano. Ma io dico, ragazzi, non è ora di stare zitto? Cioè, basta, dopo la partita, youtubers, Ortomuso, quelle là, e basta, mannaggia la miseria. Hanno giocato bene, per me, io godo. Vedendo quella partita ieri che abbiamo battuto un Torino che era pressante, io godo. Per quanto io non ero molto contento l'arrivo di Pogba dall'inizio dell'anno, io ero contento. Chiesa, cioè questi ragazzi ci hanno grinta, capito? Dovete dare credito quando esso sia. Poi se ne va il signor Allegri, cioè non è che sono simpatico, non è che adesso io dico grande Allegri, per carità, però lui in questo momento sta facendo buon lavoro, i ragazzi adesso ci hanno grinta, dobbiamo vincere ogni partita, non sarà tutte, però adesso è arrivata la loro grinta, perché i ragazzi hanno detto basta, è tempo di fare festa e di vincere, ok? Basta con queste stronzate. Fagioli ha giocato bene, Bremer ha giocato bene, Danilo, Alessandro, 50-50 secondo me. Pogba ha fatto il suo dovere, speriamo che non si infortuna e speriamo che riesca a guarire, perché purtroppo l'infortunio non è una cosa semplice. Quindi Chiesa spero che giochi più spesso, ha fatto la sua parte. Vlahovic purtroppo non può segnare, non so perché. E tutti 10 nei miei occhi, tutti. Quindi basta con le stronzate, godiamoci queste partite, perché io godo ragazzi, siamo settimo. Dopo tutto quello che sta succedendo, con 15 punti siamo secondi, potessi arrivare ai quarti anche senza i 15 punti. Cioè, chi cazzo lo fa in questo momento? Gasperini? Conte? Lascia stare le cose come stanno. Nel futuro, se se ne va, pazienza, se c'è un nuovo progetto, per carità. Per adesso basta lamentare e da gobbi dobbiamo godere. Questo è tutto da Vancouver, finalmente non fiocca. Adesso faccio un bel caffettino all'americano e vado a lavorare. Iscrivetevi sul mio canale, mettete un like e ci vediamo presto. Ciao ciao, aiuto.